Vai Mati, vai, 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 andiamo qua, andiamo qua, andiamo qua, andiamo, andiamo, svegliamo, si, per prendere il pò, dai, andiamo, Mati, vai, Mati, qui, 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 e guarda, vieni, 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 stop, è un po' più qua, perfetto, vai, pum, vieni qua, vieni, vieni, avanti, fermo, ok, pronto, si, pronto, pum, Vai un po' più indietro, Matte. Non me lo fa, mamma. Togliamo la mamma, sì, vai. Sì. Mamma. Mamma. Vai, Matte, giochiamo. Mamma. Giochiamo, Matte, vieni. Vieni, io per quanto parla. Giochiamo, Matte, vai, giochiamo. Matte, giochiamo. Che se ne preghi, mamma. Vai, giochiamo. Vai, Matte, giochiamo. Giochiamo. Pronto? Tieni, pronto? Sì, quantissimo? Pum. E, Matte, dai, Matteo. Che vai, super. Pum. Bravissimo. Pronto? Sì. Pum. No. No. Le mie mani sono qua, ragazzi. Pum. Bravissimo. Vado? Sì. No. Ma che cazzo? No. Vai, ciao. Sì. Pum. Ciao. No, ma... Ma per... Ma per... Ma per... C'è una... Sì. C'è... Sì. Ciao. Ho.